ciao a tutti sono moreno del signore il vostro vocal coach e oggi vi parlerò della voce piena la voce piena la possibilità di avere consonanza di petto o consonanza di testa la consonanza di petto è quella che conferisce il timbro maggiormente scuro nella propria coloritura una grande profondità una grande intensità e colori variabili attraverso l'uso del vibrato vi faccio un esempio attraverso questo brano di abby's presley dal titolo can't help falling in love come avete potuto ascoltare in questa prima strofa farla da padrone appunto la ricerca di profondità del timbro e l'uso del vibrato che addolcisce la coda delle parole e delle frasi procediamo grazie nella parte successiva del brano accederemo ad uno special nel quale la voce piena viene portata quasi al limite dell'estensione possibile in consonanza di petto, per avere agio poi di entrare con una dinamica molto forte nella strofa successiva fino alla conclusione del brano. Grazie per la visione! Un breve riassunto quindi la voce piena in consonanza di petto, ovvero meccanismo 1, che può essere utilizzato per la coloritura di profondità, per le dinamiche che vanno dal pianissimo al forte e dal fortissimo. Un altro esempio di utilizzo del meccanismo 1 in ambito pop è rappresentato da questo splendido brano degli Spandalba, letto dal titolo Through the Buttercates. La voce piena in consonanza di petto, per le dinamiche che vanno durante strofa e ritornello di questo brano la voce si muove nel meccanismo 1 in consonanza di petto, tranne alcuni accenni di consonanza di testa. Nello special che andremo ora ad interpretare, invece, è evidenziato chiaramente la consonanza di testa del meccanismo 1. di testa del meccanismo 1 in consonanza di petto, tranne alcuni accenni di petto, tranne alcuni di petto, tranne alcuni, tranne alcuni, tranne alcuni, tranne alcuni. Mi invito a visitare il sito www.morenodelsignore.com, il canale YouTube e le pagine Facebook Moreno del Signore Vocal Coach e Moreno del Signore Artista. Trovate tutte le indicazioni qui di fianco. A presto. Grazie.